mentre gli usi questa premura, quello si volta, ti vede, ha paura, ed imbracciata l'artiglieria, non ti ricambia la cortesia. Da Catanzaro partirono due brigate, la Ferrara e la Brescia. Nel 19° reggimento di quest'ultima erano arruolati Nazareno Cremona, che aveva frequentato il liceo classico, e il poeta Giuseppe Ungaretti. In seguito si aggiunse l'eroica brigata Catanzaro, che si distinse nella difesa del monte Moshag. Cara Elena, è il terzo anno che passo in guerra tanto lontano da te. In questo lungo periodo, se il mio animo è diventato... Comandante, comandante! Abbiamo una novità dalle spie. I nemici stanno per attaccare. Cosa dobbiamo fare? Raddoppiati i turni! Vai, dai, dai! Cara Elena, è il terzo anno che passo in guerra tanto lontano da te. In questo lungo periodo, se il mio animo è diventato rude, per necessità di cose, è pur sempre sensibile e forse più di prima. Come un ragazzo, infatti, io che pure ho dato prova di animo virile e non debole, sento oggi come negli altri giorni cari agli affetti domestici il bisogno di piangere perché è lontano, perché non mi è dato porgerti i miei e ricevere i tuoi baci. Il conforto dobbiamo trarlo dalla speranza che la buona stella continuerà a darci forza e ci serberà giorni più belli. Dal fuoco delle mitragliatrici ad una fiammella, nel ricordo di chi non c'è più. Nazareno Cremona fu pianto dai suoi cari e Ungaretti gli dedicò la lirica Il Capitano. Fui pronto a tutte le partenze, quando i segreti notte e pietà. Se bimbo mi svegliavo di soprassalto, mi calmavo udendo urlanti nell'assente via cani randaggi. Mi parevano più del lumino alla Madonna, che ardeva sempre in quella stanza, mistica compagnia, e non ad un rincorrere echi di innanzi nascita. Mi sorpresi con cuore, uomo, ma quando, notte, il tuo viso fu nudo e buttato sul sasso, non fui che fibre delle menti, pazza, palese in ogni oggetto, era schiacciante l'umiltà. Il capitano era sereno, venne in cielo la luna. Era alto e mai non si chinava. Andava su una nube. Nessuno lo vide cadere, nessuno l'udì rantolare. Riapparve adagiato in un solco. Teneva le mani sul petto. Gli chiusi gli occhi. La luna è un velo. Parve di piume.